La cooperativa che nasce 25 anni fa con un altro nome, Fenderl. Fin dalla nascita si è sempre occupata di attività diurne per persone con disabilità. È una cooperativa molto radicata nel territorio e nella comunità. Nel 2009 nasce il progetto di agricoltura biologica della cooperativa. Il progetto nasce con il nome di Terra Fertile. Data anche l'importanza che aveva assunto il progetto all'interno della cooperativa, la cooperativa intera ha cambiato nome chiamandosi Terra Fertile. Sono laureato in biotecnologie a indirizzo computazionale e ho lavorato per 7 anni all'Istituto di Genomica Applicata a Udine. Il pendolarismo, la distanza, ma anche le stesse caratteristiche del lavoro che facevo mi facevano più star bene con me stesso. Insomma. Ecco, avevo bisogno di poter vedere da vicino il risultato del mio lavoro e infatti, colta l'occasione che mi si presentava qui a Vittorio Veneto, nel mio paese, nella mia città, ho trovato grande soddisfazione proprio nel poter vedere, toccare con mano il frutto del mio lavoro. Abbiamo iniziato a coltivare il terreno del cosiddetto brolo a San Giacomo di Veglia, qui a Vittorio Veneto, nel 2010. E sempre nel 2010 abbiamo aperto il nostro punto vendita. L'intento della cooperativa è sempre stato quello di investire nel territorio per rendere valore alla comunità. E quindi un luogo sia fisico che sociale per far sì che diverse generazioni possano incontrarsi con le persone che lavorano nella cooperativa. Sto parlando anche di persone veramente con grandi difficoltà che, guidate da operatori qualificati, possono fare delle cose inimmaginabili per loro e ne traggono evidente soddisfazione nel vedere di aver contribuito a far crescere qualcosa che poi oltretutto contribuisce a migliorare la vita di qualcun altro, perché è un cibo sano, perché è un vino buono. Abbiamo iniziato a fare agricoltura con metodo biologico fin da subito e in questo ambito PSR Veneto è stato sicuramente utile per aiutarci per un periodo dal 2015 al 2019 e quindi di anno in anno le risorse sono state investite appunto nelle migliorie del terreno. Proprio per la difficoltà che abbiamo nel mantenere un'azienda agricola piccola e con moltissime filiere diverse, la necessità di sostegno c'è sempre. Si creano dei momenti in cui l'attività agricola e l'attività di inclusione sociale si fondono perfettamente. Lì la soddisfazione è veramente alta.